Io mi arruinci, accolgo te, Rosaria, come mia sposa. Con la grazia di Cristo prometto di esserti fedele sempre, nella gioia del dolore, nella salute della mattia, e di amarti e dolarti in tutti i giorni della mia vita. Io, Rosaria, accolgo te, Pierluigi, come mio sposo. Con la grazia di Cristo prometto di esserti fedele sempre, nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia, e di amarti e onorarti tutti i giorni della vita. Grazie a tutti. Grazie a tutti.